Maroni ha detto risorgiamo ma poi lo spread è andato quasi a 500. Maroni ha detto risorgiamo ma poi lo spread è andato quasi a 500. Bonti come dice la Merkel deve essere duro, duro, duro. Bonti come dice la Merkel deve essere duvo, duvo, duvo. Non vorrei essere nelle scarpe del trota in questo momento per niente. Non vorrei essere nelle scarpe del trota in questo momento per niente. Noi italiani ci siamo mangiati giovani Noi italiani ci siamo mangiati giovani Le rotonde aumentano perché i semafori diminuiscono Le rotonde aumentano perché i semafori diminuiscono